Ci sono luoghi che portano il peso delle proprie storie, luoghi dove l'aria, quando scende la notte, diventa diversa. Lo conosco bene il Brasile profondo, conosco il sertão. E so che non serve a niente arrivare lì e fingere di non sentire quello che la terra sussurra. La storia di oggi arriva proprio da lì, dall'interno di Goiás. Chi me l'ha affidata si chiama Rafael. Oggi ha 24 anni, ma le cicatrici che si porta dentro, quelle invisibili, risalgono a 2 anni fa. Mi ha scritto dicendo: non volevo raccontare questa storia. Ci sono notti in cui mi sveglio sudato, freddo, pensando: se solo fosse rimasto zitto, se non fosse andato là quella notte. Ma Rafael non è rimasto zitto. E quello che ha visto a Mata Verde, state per sentirlo anche voi. Mettetevi comodi e, se potete, spegnete la luce. Mata Verde è uno di quei posti dimenticati dal mondo, dove l'asfalto finisce e inizia quella polvere rossa, quella che ti si appiccica addosso e non va più via. È una città piccola, 4.000 anime, stretta tra colline del cerrado e tratti di foresta che resistono al tempo. Di giorno è il posto più tranquillo del mondo. Il cielo azzurro, il canto delle siriema, l'odore di pequi che cuoce nelle case. Rafael è nato e cresciuto lì, nel quartiere di Alto Cruzeiro. Ha 22 anni. Come molti ragazzi della sua età che hanno studiato un po', Rafael credeva di sapere tutto. Quando suo nonno Sebastião raccontava di vecchie storie sulla creatura, Rafael rideva. Rideva sottovoce per rispetto, certo, ma rideva. Pensava fosse roba di gente antica, fantasia di chi non aveva internet e doveva inventarsi mostri per passare il tempo. Lui aveva i suoi amici, Marcelo, Juninho, Rodrigo e Bira. Le loro serate erano semplici: sedia di plastica in strada, una vecchia radio, qualche birra di nascosto e sogni di fuga della provincia. A Mata Verde, quando quella luce dorata del tramonto lascia il posto al viola e poi al nero, la città cambia, respira in modo diverso e quella tranquillità stava per finire. Tutto iniziò con le voci. Fu Bira, il fidanzato della nipote del commissario, a portare la notizia al gruppo. Riguardava donna Ifigenia, una signora di 70 anni che viveva sola verso le colline. Un giovedì di marzo sua figlia l'aveva trovata in stato di shock, seduta sul pavimento della cucina, aggrappata a un rosario. Il suo pollaio distrutto, ma non come farebbe una volpe o un cane randagio. Le galline non erano state mangiate, erano state squartate, uccise per il puro gusto di uccidere. E poi c'erano le impronte. La polizia disse che erano confuse per la pioggia. Dissero che era un grosso cane. Ma donna Ifigenia, guardando il commissario negli occhi, disse con una fermezza terrificante: non era un cane, l'ho vista. Ho visto la cosa alla finestra, guardava dentro. Stava in piedi e aveva gli occhi che brillavano di giallo nel buio. Quando Rafael sentì questa storia, fece quello che faceva sempre. Rise, disse che la vecchia era impazzita, ma Rodrigo, il più serio del gruppo, quella sera non rise. Fissò il buio verso la strada sterrata e disse solo: non lo sentite? Sentire cosa? Chiesero gli altri. I cani, avete notato che oggi non abbaia nessuno? In quel momento il silenzio cade sul gruppo. Mata Verde è piena di cani, abbaiano per uno nulla. Ma quella notte, silenzio totale, un silenzio pesante.
Rafael sentì il primo brivido, ma tornò a casa. Chiuse la porta e cercò di dormire. Ma c'era un odore che entrava dalla finestra. Un odore sottile di pelo bagnato, terra e qualcosa di acido. La mattina dopo, Rafael fu svegliato dalle urla di sua madre. Corse in cucina, il cuore in gola. Sua madre era ferma sulla porta, le mani sulla bocca. Nel cortile le loro 5 galline erano state fatte a pezzi. Sangue, piume e quelle impronte che iniziavano come quello di una bestia a 4 zampe. Ma poi cambiavano, diventavano quelle di qualcosa che camminava su 2 piedi. Il padre di Rafael chiamò subito Zé Maria, lo zio, un uomo che aveva vissuto tutta la vita nel bosco, un cacciatore esperto. Zé Maria non salutò nessuno, andò dritto alle impronte. Le misurò, guardò verso le colline. Quando si voltò, la sua faccia era grigia, seria. Disse solo una frase al padre di Rafael: chiudi questa casa tutta la notte. Porte e finestre, che nessuno esca dopo il tramonto. Rafael, spaventato e irritato, chiese cosa fosse. Zé Maria lo guardò con gli occhi antichi e rispose: ci sono cose nel bosco che voi giovani non capite. Cose che non sono scomparse solo perché avete i cellulari. Loro sono ancora lì ad aspettare. Il fatto non era successo solo a loro. Quella notte 5 famiglie trovarono animali morti e tutti avevano visto o sentito qualcosa. Graffi profondi sulla porte, ombre troppo alte per essere cani. La creatura, quella delle storie dei nonni, non si nascondeva più. È strano come reagisse l'essere umano alla paura. Mata Verde divenne una città fantasma. Alle 7 di sera le strade erano deserte. I cani non abbaiavano più. Stavano nascosti, terrorizzati. Rafael e i suoi amici iniziarono a vedersi prima, scappando a casa col buio. E Rafael odiava quella sensazione. Odiava sentirsi una preda. La paura si trasformò in rabbia. E fu così che arrivò quel venerdì, la discussione più stupida della sua vita. Erano all'angolo, un po' alticci per colpa di una bottiglia di cachaça. Rafael sbottò: basta, oggi non mi nascondo, rimango qui. Voleva dimostrare di non aver paura delle favole. L'orgoglio maschile è una cosa pericolosa. Marcelo e Juninho decisero di restare con lui. Solo Rodrigo, saggio come sempre, si alzò, li guardò e disse: ve ne pentirete. E se ne andò. Loro rimasero. Scese la notte. La luna quasi piena, enorme e giallastra, illuminava la strada deserta. E poi, verso le 9 di sera, successe. Juninho si bloccò a metà di una frase. Avete sentito? Non era un suono forte, era un ringhio, grave, qualcosa che vibrava più nel petto che nelle orecchie. E poi l'odore, quel fettore di carne marcia e pelo bagnato li investì. Si alzarono di scatto e la videro. Un'ombra si staccò dal buio, là dove i lampioni non arrivavano. Si muoveva, prima a 4 zampe, e poi si alzò, si mise in piedi e iniziò a camminare verso di loro. Non correva, camminava deliberatamente. Rafael mi ha descritto quella scena e ancora oggi faccio fatica a credere alle sue parole. Era alta più di 2 metri, corpo coperto di peli scuri, lucidi, braccia lunghe che finivano con artigli curvi che brillavano alla luce della luna. La testa, una testa di lupo, ma troppo grande, grottesca, e gli occhi, 2 lampade gialle fisse su di loro. Juninho iniziò a piangere. Rafael era paralizzato. Il corpo umano, davanti a un predatore apicale, dimentica come funzionare.
La creatura si fermò a 15 metri. Inclinò la testa e studiandoli sentivano il suo respiro pesante, umido. In quel momento l'istinto di sopravvivenza prese il sopravvento. «Scappate!» L'urlo di Rafael ruppe l'incantesimo. Corsero come mai nella loro vita. Sentivano i passi pesanti dietro di loro. Non passi umani, ma colpi potenti sul terreno. Quella cosa li stava cacciando. Juninho cade e gridò: «Rafael!» E se ne vergogna ancora oggi. Non si fermò. La paura è egoista. Arrivò a casa, quasi sfondò la porta per entrare e crollò sul pavimento del salotto mentre suo padre chiudeva a chiave. In mezz'ora il salotto era pieno di gente. Polizia, Zé Maria, i vicini. Juninho era vivo. Si era rifugiato nella prima casa con le luci accese. Nessuno era stato ferito. La creatura non li aveva presi. Li aveva solo avvisati. Sparita nel nulla, senza lasciare tracce per le squadre di ricerca. Nei giorni seguenti gli attacchi finirono. La vita tornò normale, o almeno così sembrava. Gli anziani dicono che è un ciclo. La bestia appare, terrorizza, marca il territorio e se ne va per anni. Dicono che è una maledizione antica, sangue versato sulla terra e mai vendicato. Rafael oggi chiude sempre le finestre al tramonto. Ha imparato che non si può ridere delle ombre. Le leggende non sono sempre bugie. Alle volte sono solo memoria di cose che avremmo dovuto dimenticare, ma che insisto nel tornare. Se un giorno passerete per l'interno del Goiás, magari proprio a Mata Verde, troverete una città accogliente. Vi offriranno caffè, pão di queijo, sorrisi. Ma fateci caso. Notate se le porte vengono chiuse a chiave appena il sole tocca l'orizzonte. Notate se i cani smettono improvvisamente di abbaiare quando la luna è piena. E se succede, non chiedere perché. Non cercate di scoprire cosa c'è là fuori. Dovreste averlo imparato dalla storia di Rafael. Ci sono cose nell'oscurità che non vogliono essere comprese. Vogliono solo essere temute. Grazie per aver ascoltato. Se questa storia vi ha fatto venire i brividi, lasciate un like e iscrivetevi al canale per non perdere i prossimi racconti dal lato oscuro del mondo. Buonanotte e chiudete bene la porta.